sentite, ascoltate, ascoltate questa storia che vi voglio raccontare. In un tempo senza tempo, in un luogo che non fu, successe ciò che vi racconto e che adesso sai anche tu. C'era un re che non vedeva e una piuma di pavone, un fratello che voleva diventare lui il padrone. Ma ecco arriva un pastorello che da solo pascolava. Ascoltate cosa fece, vi racconto io la storia. Ma ecco arriva un pastorello che da solo pascolava. Ascoltate cosa fece, vi racconto io la storia. La penna di U. Si conta e si racconta che c'era una volta un re. Questo re un giorno perse la vista e non c'erano dottori che lo potevano guarire. Quando ormai aveva perso le speranze, uno di questi dottori disse al re: «Maestà, voi avete due figli e se questi figli vi vogliono davvero bene, dovranno trovarvi una penna di U, una piuma di pavone. Solo così potrete riacquistare la vista». Il padre allora chiamò i figli e disse: «Figli miei, mi volete bene voi?» «Certo, caro padre, noi le vogliamo bene più degli occhi nostri». «Allora, se mi volete bene, per farmi riacquistare la vista dovete portarmi una penna di U. A chi me la porterà, lascerò tutto il mio regno». «Caro padre», dissero in coro, «per la sua salute noi arriveremmo pure in fondo al mare». E così i figli partirono per cercare la penna di U. Il più grande era maschio, la piccolina invece era una bellissima femminuccia. Camminarono per tutto il giorno nel bosco e quando arrivò la notte si addormentarono, uno sotto un albero e l'altra sotto un roseto. La ragazza fu la prima a svegliarsi, era l'alba e sentì il canto dello U in mezzo al bosco. Allora si alzò e seguì il canto. «Lo sento che qui c'è il pavone, la penna lo so troverò, la porto di corsa a mio padre, regina io diventerò. La passo negli occhi suoi belli, la vista lui ritroverà, indosserò tutti i gioielli, il regno mio diventerà. La passo negli occhi suoi belli, la vista lui ritroverà. Indosserò tutti i gioielli, il regno mio diventerà». Lì vicino c'era un ruscello d'acqua limpida e la ragazza si chinò per bere. Poi alzò gli occhi al cielo e vide lo U che volava. E vide scendere giù una penna di U. Prese questa penna e stava per andare da suo fratello, ma suo fratello, quando scoprì che la sorella aveva trovato la penna del pavone, colto dalla gelosia, la annegò nel fiume e portò la penna al padre. Il re, non appena vide la penna, se la passò sugli occhi e ritrovò la vista. Quando tornò a vedere, disse al fratello: «E tua sorella dov'è?» «Ah, padre mio, ci siamo persi nel bosco. Un animale l'avrà rapita perché non l'ho trovata più». Il re allora si convinse che quello che diceva il fratello fosse la verità e lasciò tutto il suo regno al figlio maschio. Ma che fine ha fatto davvero la figlia? Non appena fu annegata nel fiume, si trasformò in una canna che cresceva alta, forte, robusta, più forte di tutte le altre canne che erano nella riva del fiume. Un pastorello che passava di lì, mentre pascolava le sue pecore, vide tutte quelle canne in mezzo al bosco, ma trovò quella in mezzo al fiume bella, forte, resistente e pensò: «Ora la prendo, la taglio per farmene un bel flauto». E quando ebbe finito di farlo, si mise a suonare. Ma mentre suonava, si accorse che questo flauto cantava, sì, cantava! Cantava e diceva così: «O pastorello, che adesso mi suoni, sono la figlia del re dei Borbone, e per trovare la penna di U, mio fratello il traditore fu». Ah,
Il pastorello, quando si accorse che il flauto cantava e che questo flauto era magico, disse: ma che me ne faccio adesso di tutte le pecore che ho? Io con questo flauto suonerò per tutte le contrade del regno e guadagnerò tanti di quei denari che non saprò neanche dove metterli. E quindi lasciò le pecore, partì per Napoli e cominciò a suonare il suo flauto per tutte le strade. Mentre suonava, dal palazzo reale si sentiva questo suono meraviglioso. Il re si affacciò dalla finestra e sentì il suono del dolcissimo flauto. Da dove viene questa musica? Fate salire qui questo pastorello. Voglio che suoni nelle mie stanze. Allora il pastorello salì nella sala di rappresentanza del re e cominciò a suonare. Cosa dice questo flauto? Chiese il re. Maestà, io ho tagliato una canna nel fiume per farmi un flauto e guadagnarmi del pane. Ma questo flauto parla! Dammi questo flauto, voglio suonarlo io. Allora il re prese il flauto e cominciò a suonare. Ma il flauto cantava e diceva così. Oh padre mio, che adesso mi suoni. Io fui annegata nell'acqua del fiume e per portarti la penna di mio fratello il traditore fu. Il re guardò furioso il fratello e poi disse: tieni questo flauto, suonalo tu. Il figlio si rifiutava, non voleva suonare quel flauto. No, maestà, no, no, non posso suonare. Il re allora gli ordinò di suonare. Lui ubbidì e si mise a suonare anche lui il flauto. Ma il flauto cantava e diceva così. Caro fratello, che adesso mi suoni, tu mi hai buttato nell'acqua del fiume e per trovare la penna di tu mi hai tradito e non ci sono più. Il padre, sentendo questo canto, cadde a terra disperato. Ah, figlio debosciato, la figlia mi hai annegato. Hai annegato tua sorella per portarmi la penna di e per ereditare solo il mio regno. Il figlio allora si inginocchia. No, perdonami padre, ti prego, perdonami, non volevo farlo. Sono stato accecato dall'invidia, volevo io tutto il tuo regno. Allora il padre lo guardò, lo fece rialzare e gli concesse la grazia, ma lo costrinse a suonare per tutta la vita il flautino. E il pastorello che cosa fece? Maestà, io mi ero costruito questo flauto per guadagnarmi del pane. Senza flauto cosa farò? Il flauto resterà a casa mia, ma per te c'è un premio, perché tu mi hai riportato la figlia. Io la figlia l'avevo perduta, ma adesso potrò risentire il suo canto proprio dentro questo flauto. Tu sai leggere e scrivere? Chiese il re. Ma certo, rispose orgoglioso il pastorello. Benissimo, allora tu da oggi sarai il condottiero di tutte le truppe dei soldati reali e avrai un sacco di denari e potrai fare quello che ti pare. Si è conclusa questa storia tra leggenda e fantasia. La ragazza adesso suona e canterà la storia sua. Ricordatevi, l'invidia non porta per nessuna via. Se tornate ad ascoltarmi volerà la fantasia. Ricordatevi, l'invidia non porta per nessuna via. Se tornate ad ascoltarmi volerà la fantasia.